come psichiatra non si può scoprire da dove venga O questo. cérebro das crianças com autismo, Il cervello dei bambini con autismo, ele não é neurotípico, lui non è neurotipico, ele é atípico, è atipico, ele é diferente. ha una differenza. Você não evidencia diferenças na ressonância nuclear magnética, Non ci viene una risonanza magnetica, mas tem umas 10 alterações ultra finas, ma microscópicas. ci sono decine di alterazioni ultrafini, microscopiche. E muitos colegas no planeta todo acham que descobriram a causa do autismo. E molti colleghi medici nella Terra credono di aver scoperto la causa dell'autismo. Assim como Così come o grande contingente de pessoas com depressão il grande contingente di persone con la depressione só aumenta no decorrer dos meses e dos anos. solo aumenta col passare del tempo. E quando você examina o cérebro das pessoas com depressão moderada ou grave, E quando noi esaminiamo il cervello di una persona malata, há uma redução da neuroquímica cerebral. riscontriamo una riduzione della neurochimica cerebrale. E a maioria dos psiquiatras acreditam que descobriram as razões da depressão. E la maggior parte degli psichiatri credono di aver scoperto le ragioni di questa malattia, Por isso, o indivíduo deve ser diagnosticado e per questo che tutti i malati di depressione devono essere diagnosticati e vai receber remédios antidepressivos. e ricevono delle medicine, delle cure antidepressive. O quadro clínico melhora, Il quadro clinico migliora, mas daqui a 2 ou 4 anos, se você quiser retirar ma a dopo 2 medicação, o 4 anni, se volete smettere la somministrazione di farmaco, toda a sintomatologia volta e ainda pior do que anos antes. tutta la sintomatologia ritorna e anche peggiora rispetto a prima. Então, essa medicina ainda é materialista, Questa medicina è ancora materialista, mecanicista cartesiana. meccanicista cartesiana. É um modelo ou paradigma ligado à matéria. È il modello, è il paradigma della medicina legato alla materia. Qual é a grande mudança que já está em curso? Qual è invece la grande modifica che sta essendo messa in atto? Ela é chamada de uma medicina no paradigma novo, modelo novo, Chiama una medicina di un paradigma nuovo, di un nuovo modello, que é espiritualista. che è spiritualista. E como é que nós chamamos esse modelo em congressos de medicina do mundo inteiro? Questo è come chiamiamo noi in tutto il mondo nei congressi di medicina. Religiosidade, espiritualidade e Religiosità, medicina. spiritualità e medicina. Quem não estuda, colegas do mundo, esse paradigma está atrasado na ciência médica. I colleghi medici nel mondo che non studiano questo paradigma restano arretrati in questo mondo. Nós não estamos falando de filosofia, de religiões, crenças ou credos. Non stiamo parlando di filosofia, né di religioni, né di credenze, né di credo. Há relação com isso tudo, mas nós estamos falando de ciência. C'è una relazione con questo, ma stiamo parlando di scienza. Querem ver uma ideia que é bem contemporânea? Volete avere un'idea che è ben immediata, attuale? Existe um site de medicina que envolve o planeta todo. Esiste un site, un website di medicina che è diffuso in tutto il mondo. Chama-se NIH, de National Institute of Health. Si chiama Istituto Nazionale di Medicina Ou de saúde. o di salute Isso. americano. Se eu hoje, aqui no computador, ou ela,
nós entrarmos neste Se noi oggi entrassimo in questo sito, site, se eu puser hoje a palavra spirituality se io metto la parola spirituality nella ricerca, dentro do NIH, o local chama-se PubMed, de publicações em medicina. in questo site ci sono le pubblicazioni di medicina. Entrando nelle pubblicazioni di medicina e ricercando medicina spirituale, Eu vou encontrar 32.000 artigos de ciência médica. incontriamo ben 32.000 articoli di scienza medica spirituale, De laboratórios, clínicas, hospitais, prodotte de da qualquer laboratori, lugar do da mundo. cliniche, da università, da qualsiasi parte del mondo. Se no mesmo site eu puser, por exemplo, prayer, Se io preghiera, in questo stesso site io mettessi la parola di ricerca preghiera, eu encontro 85.000 artigos para estudar. De trovo preghiera, 85.000 articoli che vengono aperti dalla parola di ricerca preghiera. são os melhores cientistas na área médica, de um modo geral. Sono i migliori scienziati nell'area medica in generale. As melhores universidades ou faculdades de medicina do planeta Le migliori facoltà di medicina mantêm disciplinas eletivas ou obrigatórias mantengono delle discipline obbligatorie de espiritualidade com a medicina. di spiritualità legate alla medicina, Seja Duke University, Harvard Medical School, sia la Harvard Medical School che As la Duke migliori. University, le migliori. há 20, 25, 30 anos. Già da 20, 25, 30 anni. Por que isso? Porque isso é um crescimento. Perché questo? Perché è una crescita, un incremento. Porque o entendimento sobre as doenças e sobre as terapias vem mudando. Perché l'intendimento sulle cause delle malattie è modifica. Essa espiritualização da medicina, ela é algo que só aumentará no futuro. Questa spiritualizzazione della medicina è qualcosa che soltanto potrà aumentare nel futuro. E por quê? Porque nós somos espíritos. Perché? Semplicemente perché noi Nós siamo somos almas. spiriti, siamo anime, Nós temos o perispírito. abbiamo un E perispirito. os médicos com a visão convencional, médicos do lado de cá, E i medici incarnati, lato con noi, con la diciamo, di medicina tradizionale, não enxergam non lo vedono. nem o perispírito doente, muito menos a realidade espiritual de Non cada. vedono il perispirito ammalato, né tantomeno l'anima, che è quello che ha causato la malattia. Querem ver um outro exemplo naquele PubMed do NIH? Vediamo un altro esempio, sempre in quel sito PubMed della NIH. Se eu escrever compaixão Se io scrivo compassione, em medicina, 18.000 artigos. appaiono 18.000 articoli. Se eu puser gratitude, gratidão, Se io metto gratitudine, 25.000 artigos. 25.000 articoli. Isso é completamente novo E questo è totalmente nuovo, è molto bello e desafiador. e anche sfidante. Se eu puser a expressão compassion, de compaixão, Se io metto la parola compassione, milhares. ne vengono altre Se migliaia. eu puser a palavra near death experience, Se io metto nella ricerca esperienze di quasi morte, esperienze di eu quasi morte, tenho 500.000 de artigos. io tengo 500 500.000 di articoli che parlano di questo. Então, os estudantes de medicina já vão aprendendo sobre essas E coisas. quindi gli studenti di medicina già stanno preparandosi su questi argomenti.
Reparem, nós não estamos falando de centro espírita, Attenzione, noi non stiamo parlando di centri spiriti, de doutrina non espírita. stiamo parlando solo della dottrina spirita, Nós estamos falando da ciência de um modo geral. stiamo parlando di scienza in un modo generale, Claro, especialmente a ciência médica. chiaramente in particolare la scienza medica. Tudo isso tem efeitos benéficos para os pacientes. Tutto questo ha degli effetti benefici per i pazienti. Querem ver um exemplo? Vediamo un esempio. Um artigo feito com 30.000 enfermeiras americanas, È stata fatta una ricerca con 30.000 infermieri americani, todas com câncer. tutti con cancro, A maioria mama e ovário. la maggior parte del cancro della mammella Sì. e dell'ovaio. Se você comparar, dividir todas elas em dois grupos, Se noi andiamo a comparare, per compararle, le dividiamo in due gruppi grandi. o grupo das enfermeiras que vai aos cultos nas igrejas e templos, Una parte di infermiere, che sono quelle che frequentano dei culti, dei templi delle chiese, uma, duas ou três vezes na semana, una, due o tre volte alla settimana, tem uma evolução clínica muito melhor do que as enfermeiras que não vão. hanno un'evoluzione clinica molto migliore rispetto alle infermiere che non frequentano chiese. E o percentual de melhora muda se a visita aos templos e altares é uma, duas ou três. Quanto mais vai, E questa percentuale di miglioramento cambia anche a seconda di quanta è la frequentazione di queste infermiere ammalate alla loro chiesa. por exemplo, como cardiologista, eu trabalho para evitar que os meus pacientes tenham que operar o coração. Ecco, io per esempio con la mia esperienza di cardiologo, io ho come obiettivo quello della ricerca di evitare che i miei pazienti abbiano necessità di una chirurgia, di un intervento chirurgico. Para que eles se mantenham bem com o tratamento clínico Perché loro cardiovascular. si possono mantenere bene, stare in forma, mantenendo semplicemente uno stile clinico vascolare. Nós temos cirurgiões cardiovasculares Noi abbiamo dei chirurghi cardiovascolari que não começam a cirurgia cardíaca. che non cominciano con E eu una estou na sala chirurgia. do meu paciente, Io sto nella sala accompagnando il mio paziente. quando eu não consegui evitar que ele precisasse da cirurgia, Quando nei casi in cui io non riesco a evitare che il mio paziente abbia bisogno della chirurgia, sem que o cirurgião reúna toda a equipe para uma prece, com o paciente acordado, anestesistas auxiliares e eles, para que a cirurgia comece. io pretendo che questo mio paziente abbia prima dell'intervento una sessione di preghiera, quindi tutti il dottore, il chirurgo, il professore e gli aiutanti si mettono in preghiera prima di iniziare il lavoro. E esses cirurgiões não são espíritas. É, pois Eles sim. têm as crenças deles e oram pelo sucesso, pelo êxito da cirurgia. E questi chirurghi non sono necessariamente degli spiritisti, possono essere di qualsiasi credo, semplicemente loro pregano perché il loro intervento abbia un buon successo. Outra questão importante para nós é a ideia de que os pacientes, de um modo geral, de qualquer enfermidade séria, Un paziente in generale, qualsiasi tipo di malattia seria, eles nunca estão sozinhos. loro non sono mai da soli. O que eu quero dizer com isso? Che cosa intendo dire con questo? Eu não comentei que existem 14 bilhões de espíritos desencarnados. Se vi ricordate, prima ho detto che oltre agli 8 miliardi di spiriti incarnati sulla Terra ce ne sono 14 miliardi di disincarnati. A grande maioria são espíritos
com uma condição espiritual de muito pouco adiantamento moral. Nella grande maggior parte dei casi, questi 14 miliardi sono spiriti di persone con poca evoluzione, con poco avanzamento. Então, o que acontece? Quindi cosa succede? Por trás das doenças e dos doentes, Dietro alle malattie e ai malati existe uma influência oculta esiste da parte de obsessores ou espíritos desencarnados. un'influenza occulta da parte di ossessori o comunque spiriti disincarnati. Nós não podemos deixar de lembrar que se nós estamos do lado de cá, Noi non possiamo dimenticare che noi siamo nel lato di qua, bilhões estão do lado de lá. ma altrettanti miliardi sono nel lato di là. Amanhã ou depois, as coisas se invertem. Domani o dopo questa cosa si invertirà. Daqui a 50 anos, todos nós estaremos lá de volta. Tra 50 anni, nell'arco di 50 anni, qua tutti noi saremo già di là. E uma boa parte dos que estão agora lá E una buona parte di quelli che sono adesso di là nos terão substituído. verranno a sostituirci. Nós somos iguais a eles semelhantes a nós. Noi siamo uguali a loro e loro somiglianti a noi. Quando eu digo ou lembro por vivência que ninguém está doente sozinho, Quando io vi ho detto che nessuno è ammalato da solo, quando nós vamos cuidar de uma senhora com depressão grave, quando noi andiamo a occuparci di una signora con depressione ideação suicida, o con idee suicide, uma pessoa com um câncer qualquer, o una persona con un cancro qualsiasi, dependente químico de heroína ou fentanil, un tossicodipendente di eroina o di anfetamine, jovem de 12 anos com autismo, un giovane di 12 anni con autismo, a partir dessas reuniões nas casas espíritas, em qualquer lugar do mundo, a cominciare da queste riunioni nelle case spirite che possiamo fare in qualsiasi luogo del mondo, basta nós termos nome completo, idade, endereço è sufficiente per noi avere il nome completo, l'età e l'indirizzo e uma equipe mediúnica bem constituída e experiente, e un'equipe medianica ben costituita e ben esperta, com médiums que desenvolveram a vidência, con dei medium che hanno disinvolto la facoltà della veggenza, a psicofonia. la psicofonia. Nós cuidamos dos espíritos ligados a cada caso. Noi andiamo ad occuparci degli spiriti che sono legati a ogni caso. E quando nós fazemos isso, todos os pacientes melhoram de algum modo. E quando noi facciamo questo, tutti i pazienti in qualche modo migliorano. Há casos mais complexos. Ci sono casi più complessi. A melhora precisa ser continuamente buscada. Il miglioramento necessita di essere costantemente ricercato, Mas todos os pacientes melhoram. ma tutti i pazienti ricevono un miglioramento. É uma medicina que, além de tudo, da boa medicina acadêmica universitária, Guardate, questo è un tipo di medicina che al di là di tutte le buone medicine universitarie, envolvendo todas as modalidades terapêuticas do avanço da medicina acadêmica, includendo tutte le nuove modalità terapeutiche che sono state sviluppate dalla medicina terrestre, nós somamos essa abordagem e a evolução muda para melhor. noi andiamo a sommare questa tipologia di intervento e la terapia migliora. Curiosamente, quando nós fazemos desse modo, estamos fazendo uma medicina para os encarnados e uma medicina para os mortos, che sono vivos. Curiosamente noi operando di questa forma stiamo trattando e stiamo curando
sia gli incarnati che sono davanti a noi, che anche le altre anime disincarnate che in quel momento vengono aiutate a risolvere il problema. Nós poderíamos perguntar, então, por que vocês não deixam que os espíritos superiores cuidam destes que estão ao lado dos pacientes e em sofrimento e fazendo sofrer? E voi potreste domandare, ma allora perché non lasciamo che gli spiriti superiori dall'alto, vedendo questa situazione, non intervengono e non aiutano gli spiriti a togliersi dall'ossezione? Por que as reuniões mediúnicas sérias, como dizia Kardec, são então importantes? Perché le riunioni mediuniche serie sono così importanti? Porque os espíritos mais elevados não conseguem ajudar aqueles que estão nas regiões inferiores. Perché gli spiriti più elevati non riescono ad andare a aiutare quegli spiriti che sono nelle regioni più basse, Que estão no entorno de cada paciente, seja qual for o diagnóstico. che vivono attorno a ognuno di noi, ognuno di paziente, e senza nessuna conoscenza. Há uma diferença vibratória. C'è una differenza vibratoria. Estou falando de frequência de pensamentos e sentimentos irretos. Sto parlando di frequenze, ovvero di onde vibratorie dei pensieri che sono differenti in hertz e quindi non riescono a collimare. E as reuniões mediúnicas espíritas, Mentre invece le riunioni medianiche elas spiritiste, acontecem aqui, dato che avvengono qui sulla Terra, de tal maneira que os médiuns com vidência acessam os espíritos sofredores, os espíritos obsessores. in modo che i medium con leggenza riescono ad accedere quindi a vedere, a interloquire con questi spiriti ossessori, Ligados aos casos. che sono legati al caso. Quando del paziente. você cuida deles, o Quando- paciente melhora. Quando noi ci occupiamo di loro, il paziente migliora. E é uma coisa tão nítida, Ed è una cosa talmente nitida, talmente chiara, objetiva, talmente clara, obiettiva, que quando nós, por exemplo, em função da demanda de casos, che noi, per esempio, quando a seconda delle richieste che riceviamo, de transtornos mentais de um modo geral e do autismo em particular, di problemi mentali in modo generale e in particolare di autismo, é tão nítida a melhora, il miglioramento è talmente grande, talmente visibile, variando, claro, caso a caso, naturalmente varia da caso a que caso. nós temos podido apresentar os resultados Che noi abbiamo potuto documentare i nos risultati congressos mundiais de psiquiatria do planeta. nei congressi mondiali di psichiatria che si tengono in tutto il pianeta. Os comitês científicos dos congressos Il comitato scientifico dei congressi sempre aceitaram hanno sempre accettato essa contribuição, questo contributo, porque há espaço na psiquiatria moderna para ideias novas, perché c'è spazio nella psichiatria moderna per nuove idee, entendimentos da condição mental que nós antes não tínhamos. comprensioni delle condizioni mentali che noi prima non avevamo. Esse ano de 2024, 5 de outubro, em Viena, o próximo Quest'anno mundial. 2025 il congresso mondiale sarà in Vienna. E nós já enviamos 2 papers ou contribuições falando da melhora clínica pelas reuniões espíritas. E noi abbiamo già inviato al comitato 2 documenti scritti su casi effettivamente svolti. Então, qual é a principal ou mais relevante questão? Quindi qual è la questione principale, più rilevante? Existe o mundo espiritual. Primo, esiste il mondo spirituale. O número de espíritos do lado de lá é muito maior do que do lado de Il cá. numero di spiriti disincarnati è molto più alto del numero di persone incarnate. Os necessitados, aflitos, enfermos estão aqui e estão lá.
I bisognosi, gli afflitti e gli infermi ce ne sono sia di qui quanto di là. Muitas vezes, uma outra lembrança é a ideia de que ninguém sofre sem razão. Un altro capitolo di cui possiamo parlare è il fatto che nessuno soffre senza una ragione. Quem vive uma experiência dolorosa Chi vive un'esperienza dolorosa por causa de uma doença física Per ou causa de um di- transtorno mental per causa di una malattia fisica o di un trastorno mentale sofre hoje soffre oggi, porque já causou sofrimento. perché precedentemente già aveva causato questa sofferenza. Lei de ação e reação, Esiste una legge di azione e reazione, causa e efeito, una legge di causa ed effetto, lei de responsabilidade pessoal. legge di responsabilità personale. Por isso que nós precisamos compreender a vida. È per questo che noi dobbiamo comprendere la vita. Quem nós somos? Chi siamo noi? Que mundo é este? In che mondo De siamo? onde nós viemos quando renascemos no mundo? Da dove arrivavamo quando siamo rinati nel mondo? Qual é o sentido da vida? Qual è il senso della nostra esistenza qui? Qual será o nosso futuro dependendo desse entendimento? Quale sarà il nostro futuro dipendendo da questa conoscenza? A lei do progresso para essa humanidade e para o universo todo Al di là del progresso che questa umanità sta svolgendo, é algo de Deus, divino. è qualcosa di divino. Mas eu preciso entender esses mecanismos Ma io ho bisogno di capire questi para meccanismi, que eu não me atrase mais, perché io non resti indietro, para que eu não me envolva com as questões equivocadas da vida humana. perché io non vada ad involvermi, a farmi coinvolgere da situazioni sbagliate nella mia vita, Molto bene. Como sempre fizemos. come sempre facciamo. Querem ver um exemplo? Vediamo un esempio. Qual é a tríade devastadora? Qual è la triade devastatrice? Orgulho, egoísmo, vaidade, indiferença, ganância. É uma tríade de 5. Orgoglio, vanità, Orgulho, egoísmo, Egoísmo, vaidade, indiferença e ganância. differenza e gananza. Gananza è guadagno, profitto. Isso é o resumo de um materialismo milenar. Questo è il riassunto del nostro materialismo E millenario. dependendo das vivências que tivemos nos séculos ou milênios, E a seconda delle vite che abbiamo vissuto nei precedenti secoli, o sofrimento que nós causamos aos outros dovuto ai soffrimenti che noi possiamo aver causato agli altri, volta ci ritorna como uma espécie de resultado de lei, come una specie di risultato di una para que legge. diante da volta eu possa despertar, Perché acordar. davanti a questo ritorno io possa rendermi conto, Dos vícios aqueles, as virtudes que eu não tenho ainda. quindi trasformare il vizio che ho avuto in una virtù che non ho ancora. Compaixão, empatia, Empatia, solidariedade, solidarietà, fraternidade, fraternità, caridade carità e humildade. e umiltà. Tudo isso Tutto questo são os caminhos da cura. sono do corpo i percorsi e dell'anima. per la cura del corpo e soprattutto dell'anima. Aquela devastadora são os caminhos das imperfeições Quelli di prima, i devastatori, sono il cammino delle imperfezioni, e das doenças ou enfermidades do corpo quelle che ci fanno e da maturare, mente. quelle che ci fanno maturare le malattie del corpo. Aqueles que fazem parte do adoecimento de um paciente qualquer Quelle che fanno parte del controllo della malattia di un paziente. Em geral, os pacientes de hoje
são os algozes do passado. In genere, i pazienti di oggi sono Quelli che hanno fatto agozzini. gli aguzzini del passato. Claro. Gli aguzzini. A ideia qual é? Esse entendimento, quem vem nos possibilitando é a doutrina espírita. L'idea qual è? Che questa conoscenza ci viene data dalla dottrina spirita. É importante nós mudarmos o modelo E quindi è importante che noi riusciamo a cambiare il modello, de acharmos que tudo é matéria, de tudo é espírito. tutto sia materiale, invece in realtà è tutto spirituale. Uma visão espiritualizada Bisogna avere una visione spirituale. isso muda o planeta. E questo va a cambiare non soltanto noi stessi, ma il pianeta intero. E tem sido uma mudança muito gradual e lenta. E può provocare una modifica graduale e lenta. Como acelerarmos isso? E come facciamo a accelerare questa Autoconhecimento, l'autoconoscimento, reforma íntima, una riforma interna, educação dos sentimentos. l'educazione del sentimento. Irmos largando os vícios Andiamo a abbandonare i vizi e abrindo espaços dentro de nós para as virtudes. e aprire lo spazio dentro di noi per le virtù. Ou eu sou do orgulho, ou eu sou da humildade. O io sono orgoglioso o sono umile. Ou eu sou fraterno, ou eu sou egoísta. Não dá para as O duas io sono coisas fraterno o sono conviverem. egoista, non posso essere entrambe le cose. E o que está mudando é essa ideia do quanto isso é importante. E quello che sta cambiando è scoprire, avere questa conoscenza di quanto queste cose siano A importanti. vida de cada ser humano, a vida espiritual, La é vita- eterna. La vita di ognuno di noi, di ogni spirito, di ogni essere umano, spirito, Mas è eterna. Mas por que eu não vou, conhecendo essa realidade, me esforçar mais e melhor a cada dia? Ma allora, visto che io so questa realtà, perché non mi sforzo di migliorare sempre di più ogni giorno? E querem ver uma outra questão delicada? Vediamo un altro. É até meia-noite hoje. No, no, Quindi no. per la notte, Chiede se vogliamo andare avanti fino a mezzanotte. guarda che c'è arrivato fino all'una una volta, e nessuno si è Lui non smette. A ideia qual é? Qual è? Quanto mais empenho nós oferecermos para estas mudanças, Quanto più impegno noi mettiamo per ottenere questa modifica di noi stessi, nós estaremos nos aperfeiçoando, evoluindo espiritualmente e nos libertando noi staremo perfezionandoci desse processo e longo liberandoci di questo lungo processo, em que as pessoas adoecem todas as vidas. perché le persone si ammalano in tutte le vite. Eu tenho pacientes Io ho que pazienti já tiveram câncer 3 ou 4 vezes, che già hanno avuto cancro per 3 o 4 volte. de tal maneira que as dificuldades estão aí na medicina, na vida de todo mundo. In questo modo le loro difficoltà sono lì nella medicina tradizionale di tutto il mondo. Então, vamos guardar uma ideia. Allora, A casa espírita ricordiamo nos che ajuda muito, la casa spirita ci aiuta molto, porque divulga nas palestras perché o divulga espiritismo ou doutrina espírita, nelle conferenze, divulga lo spiritismo e la dottrina spirita, de tal maneira que com o conhecimento esse nós vamos entender melhor a realidade. in modo tale che ricevendo questa conoscenza noi possiamo renderci conto e iniziare il nostro A nossa, a de cada e a do planeta. il nostro, di ognuno di noi e quindi di conseguenza quella del pianeta. A doutrina espírita é uma doutrina de esclarecimento. La dottrina spirita è una dottrina di chiarificazione. Outra ideia para nós
é a ideia de que na casa espírita você tem as reuniões mediúnicas. Un'altra idea è che nella casa spirita noi teniamo le riunioni A mediane. maioria dos centros espíritas do mundo La maggior parte dei centri spiritisti del mondo valorizam a chamada ciência espírita, valorizzano questa chiamata scienza que spirita, é o entendimento e a prática da mediunidade. che è la comprensione e la pratica della medianità. E há toda uma parte dessa ciência que se volta para ajudar os doentes. E c'è tutta una parte di questa scienza che espressamente si mette a disposizione per aiutare i malati. Como vocês vão ver daqui a pouco, um outro aspecto é o magnetismo de cura. Come vedrete tra poco, vi presenterò alcuni casi di soluzione di magnetismo, delle cure effettuate con magnetismo, Que é uma consequência do magnetismo mesmeriano. che è una conseguenza del magnetismo mesmeriano. Allan Kardec era um exímio magnetizador e contemporâneo de vários outros em Paris. Allan Kardec era un esimio magnetizzatore, così come diversi altri suoi colleghi in Parigi. Então, quando se fala do passe da água magnetizada, E quindi quando parliamo di passe o di acqua magnetizzata, são recursos para essa terapêutica. sono i prodotti che servono per questa terapia, Que nas casas espíritas, como Seme de Luce, che nelle case spirite, come ad esempio Seme di Luce, vocês Cristiani, sabem que vocês encontram quando estão lá. sapete che potete incontrare quando siete là. Então, são muitas as questões além dessas. Quindi ci sono tante questioni oltre a Nós queste. não podemos deixar de valorizar as ideias. Quem somos? Non possiamo non concentrarci sul punto focale principale, che è la nostra domanda di chiederci chi siamo E o quanto nós precisamos fazer as mudanças para melhor. e quanto abbiamo bisogno di svolgere questo cambiamento per meglio, per il meglio. De tal maneira que a cura pode vir como um auxílio de fora para dentro. In questa maniera, in questo modo, la guarigione può venire da fuori per dentro di noi. Se alguém faz uma prece para mim quando eu estou enfermo, Se qualcuno prega per me mentre io sono malato, é algo maravilhoso que vem de alguém para mim. è qualcosa di meraviglioso che viene da qualcuno verso di me. Quando eu ingiro um copo de água fluidificada, Quando io bevo un bicchiere di acqua fluidificata, é um bem que vem de fora para me ajudar. è un grande bene che viene dall'esterno per aiutarmi. Quando eu estou na casa espírita e recebo o passe, Quando io vem de fora. sono in una casa spirita e ricevo un passe, è qualcosa che è dell'energia che mi arriva da fuori. Tudo isso é muito importante, mas Tutto questo è molto importante, ma se eu não fizer algo dentro de mim, se io non faccio nulla dentro di me, amanhã ou depois eu adoeço de novo. se io non cambio qualcosa dentro di me, domani potrò riammalarmi. Então, talvez fosse o caso agora de nós vermos alguns exemplos Allora, adesso potrebbe essere il caso che presentiamo alcuni esempi. Existe já. Pode ser, pode ser. Então, como essa vivência, e não é apenas uma vivência nossa, é de muitas pessoas. Siccome queste esperienze, che non è soltanto un'esperienza nostra, ma è di molte persone, É uma vivência de décadas. è un'esperienza che si prosegue già da decadi. Essa fronteira entre medicina e espiritualidade Questa frontiera tra medicina e já está lá. Qual é a ideia? Enquanto eles vão organizando a apresentação, voi organizzate la presentazione. como nós já vivenciamos
ajuda a muitos casos, Siccome noi abbiamo già sperimentato questi aiuti in molti casi, eu poderia ficar até a meia-noite de amanhã io potrei presentare tutte le esperienze, dovrei stare fino a domani. apresentando casos e casos que são reais e ilustrativos. Presentando casi e casi che sono reali e illustrativi. Então, por exemplo, esse é o Rodolfo. Rodolfo chegou através de uma trabalhadora nossa Rodolfo è arrivato a chiedere le nostre cure attraverso di una delle lavoratrici della nostra porque a casa. esposa ligou para ela aos prantos, La moglie ha chiamato questa nostra collaboratrice piangendo. Rodolfo, um homem jovem, completamente sadio. Rodolfo era un uomo giovane e completamente in salute. Ele faz um quadro gripal e evolui para pneumonia extensa grave. Lui ha cominciato con un semplice raffreddore e poi però si è evoluta come polmonite grave, Insuficiência respiratória aguda grave. che è arrivata ad essere insufficienza respiratoria acuta grave, Por pneumonia bilateral. polmonite bilaterale. É levado para a emergência de um belo hospital no Rio de Janeiro, Portato all'emergenza in quell'ospedale in Rio de Janeiro, da emergência para a terapia intensiva. è stato trasportato dall'emergenza, dal E pronto ele já, soccorso alla terapia intensiva. ele já estava há 2 semanas precisando de oxigênio E lui era già in a carenza 100%. e aveva avuto bisogno di inalazioni di ossigeno puro da 2 settimane. E naquela altura, os colegas disseram para a esposa: olha, não temos mais o que fazer. E i nostri colleghi dottori hanno detto alla moglie, ci spiace, ma non abbiamo più nulla che possiamo fare. Do tipo, prepare-se, porque ele pode morrer a qualquer hora. Quindi praticamente gli ha detto di prepararsi perché lui sarebbe potuto E ela morire. faz contato com uma trabalhadora do nosso grupo. Allora lei contatta una medium lavoratrice del nostro gruppo. Por coincidência, tínhamos uma reunião mediúnica naquela tarde. Per coincidenza quella sera c'era già programmata una riunione mediatica. Abrimos para o caso, é uma expressão que nós usamos. L'espressione che noi usiamo è apriamo questo caso, significa che loro aprono una chiamata medianica concentrata su quella persona. Então, quando nós abrimos, guerra. E quando noi abbiamo aperto, la prima cosa che ci è venuta davanti è una guerra, uno stato di guerra. Era uma guerra medieval. Era una guerra medievale. E o Rodolfo de hoje era o líder de um dos 2 exércitos. Il Rodolfo di oggi era il leader di uno dei 2 eserciti. E ele era muito cruel. E lui era molto crudele. E o cenário do passado, ainda no presente, era de massacre. E lo scenario nel passato, ancora prospettato nel presente, era di un grande massacro. Existem recursos Ci sono dei metodi espíritas, spirituali. quando os médiums reparam questões muito dolorosas Quando e punitivas, i medium si trovano a vivere in situazioni molto violente, de nós ajudarmos todas as vítimas. abbiamo modo di riuscire ad aiutare tutte le vittime. E foi o que nós Ed fizemos, è quello che abbiamo fatto, porque esse grupo tem vivência para isso. perché il nostro gruppo ha la capacità di questo. Quando depois de ajudar a todos e levá-los para um hospital que nos dá cobertura lá em cima, Quando siamo riusciti a riprendere tutti loro, tutti i caduti di questa battaglia e inviarli verso un ospedale spirituale che ci dà appoggio, e como eu tinha muitos casos a mais para cuidar, eu pensei, está de bom tamanho. siccome io avevo ancora per quella sera anche altri casi da occuparmi,
ho pensato, speriamo che ci sia tanto spazio. Vamos concluir e vamos para o próximo caso. Concludiamo questo caso e passiamo al prossimo. Uma médica pediatra, médium, levanta e diz: Una- espere, Sérgio. Una medica, una dottoressa che lavora nel nostro gruppo, una dottoressa pediatra, si alza in piedi e dice: aspetta, Sergio. O espírito tal está te dizendo: se você quer ajudar mesmo, continue. Gli dice, c'è un certo spirito che sta dicendo che se veramente vuoi aiutare devi continuare. Continuamos, tinha um outro contexto Abbiamo continuato e c'era ancora un altro contesto desta vida, in questa vita corrente, porque havia alguém que queria o emprego, o posto na empresa que perché, ele tinha. perché c'era qualcheduno che voleva essere assunto, avere un impiego nell'impresa di questo signor E Servo. fizeram algo no mundo espiritual inferior para que ele adoecesse e morresse. E hanno fatto qualcosa nel mondo spirituale inferiore affinché lui morisse. Por isso o Espírito disse: continue, Sérgio, È per questo che questo spirito mi ha chiamato e mi ha detto di continuare, para nós entrarmos no que faltava. per entrare ancora in questo altro. Ficamos mais meia hora cuidando para reverter aquela outra questão. Siamo stati di nuovo un'altra mezz'ora dedicandoci a questo altro spirito. E aí eu disse: Isabel, pede para a esposa tirar umas fotos, Allora io gli ho detto a Isabella, la mia para que nós dottoressa, tivéssemos di prendere una foto di questo paziente, uma ideia do estado dele e da sua evolução. di modo che noi potessimo avere una idea del suo stato precedente e di come ha evoluto. E foi o que a esposa fez e me mandou 80 fotos. E così la sposa, la moglie, ha Di fatto tal così maniera e ha mandato che 80 foto. esta é a primeira. Questa è la prima. No mesmo dia, uma foto com ele mais próximo, Nello stesso giorno, questa qui è una foto con lui più em vicino. coma farmacológico para ficar bem adaptado ao respirador mecânico. Era messo in coma farmacologico per stare fermo e ricevere bene il respiratore. E depois desse atendimento, ela foi visitando e tirando outras Quindi fotos. dopo questa nostra riunione mediunica, la moglie è andata più volte e ha fatto diverse fotografie. Aqui ele já está sem a sedação. Qui lui è già senza la respirazione artificiale. Porque antes do atendimento, quando os colegas da terapia intensiva tentavam diminuir o oxigênio, Perché durante la terapia, quando i colleghi della terapia intensiva hanno cercato di diminuire l'ossigeno, o coração começava a bradicardizar e parar. il cuore cominciava a dare in tachicardia e poi Eles corriam para aumentar de e loro novo. dovevano tornare subito a aumentare di E nuovo. isso durou 2 semanas. E questo è durato 2 settimane. Mas agora, quando eles reduziam, ele conseguia suportar muito bem Ma o dopo questa oxigênio. terapia, a ogni volta che loro riducevano la percentuale di ossigeno, lui conseguiva riprendersi. Enfim, a melhora foi nítida e os colegas daquela unidade, E alla fine il miglioramento è stato importante. eles nunca entenderam o que aconteceu. E i medici di quell'unità di terapia intensiva non hanno mai scoperto perché questo. A palavra que foi dita algumas vezes foi milagre. La parola che è stata detta alcune volte è stata, Mas não é milagre nenhum. ma non è stato un miracolo. Foi porque o grupo foi buscar as origens. Il fatto che il gruppo medico è andato a cercare l'origine di questa lingua. Vocês veem a imagem com duas moças perto dele? Voi vedete l'immagine con due A donne. esposa que ligou para a nossa trabalhadora La moglie ha poi telefonato alla nostra e a dottoressa. irmã dele. Aqui, ó, E qui la sua, fisioterapeuta
abraçando, e vocês veem a melhora, ele já saiu E do questo è respirador. il suo fisioterapeuta che lo sta salutando, ma vedete che è già riuscito a tenersi seduto. Por que uma melhora como essa? Perché è riuscito a migliorare Porque o così? conjunto dos que foram beneficiá-lo Perché, envolvia uma espiritualidade linda. perché l'insieme di quelli che lo stavano ossessionando sono stati coinvolti in una nuova realtà. Nunca mais teve nada. Lui non ha più avuto nessun problema, Ficou apenas com uma pequena cicatriz da traqueostomia. è rimasto semplicemente con una piccola cicatrice per colpa della tracheotomia. Vida normal. È tornato a una vita normale. E com o seu passado muito bem tratado. E tra l'altro anche il suo passato è stato ben trattato, Tanto quanto aquele prejuízo que tentaram contra ele devidamente revertido. così come anche quel pregiudizio che gli stavano provocando dei suoi coetanei, che è stato risolto. Esse é um caso de uma criança que é um caso muito emblemático também. Questo è un altro caso di un bambino, di un bebè, che è un altro caso molto emblematico. Uma mãe chamada Viviane me liga de Sydney, Austrália, La mamma, che si chiama Viviane, mi ha chiamato da Sydney, in Australia, onde eu já tinha ido meia dúzia de vezes. dove io ero già stato altre 6 volte prima. E tinha apresentado para os espíritas de lá E casos. io avevo presentato nelle case spirite di là i casi, così come sto facendo qua. Outros casos também com uma boa evolução. Altri casi che hanno avuto altrettante buone evoluzioni. Ela estava, naquele momento, vindo do ultrassom da gravidez. Lei stava in quel momento tornando dalla ecografia, l'ecografia perché era gravida, Da avaliação pré-natal. stava facendo una serie di esami prenatali E o colega reparou que o bebê, e il dottore si è accorto che il bebè, o feto, il feto, tinha uma dilatação dos ventrículos laterais aveva una dilatazione nei ventricoli que laterali ele nunca tinha visto antes. che lui non aveva mai visto prima. E ele recomendou: procure um especialista. E lui ha proposto di cercare uno specialista. Antes de procurar um especialista, ela me telefonou pelo Skype Prima di cercare uno specialista ha telefonato a me con Skype e me contou o que estava acontecendo. e mi ha raccontato quello che stava facendo. Eu levo o caso para a reunião Io porto il caso alla mia riunione quotidiana Guerra do Vietnã. e mi ritrovo nella guerra del Vietnam. Ele era piloto da Força Aérea Americana Lui era un pilota della Forza Aerea Americana e ele cumpria ordens dos seus superiores. e lui stava ottemperando agli ordini dei suoi superiori. Só que ele fazia de jogar as bombas contra civis. E solo che lui si compiaceva di buttare le bombe sui civili. Em campos de arroz, de cultivo de arroz no Vietnã. Lui bombardava i campi coltivati di riso in Vietnam. Essas não eram ordens dos seus superiores, eram decisões dele, E queste non erano ordini dei suoi porque superiori, não se importava erano com ninguém. sue decisioni perché a lui non interessava nessuno. E ali ele se comprometeu muito. E lì si è compromesso molto. Quando as médiums começaram a ver isso, Quando i miei medium con noi hanno cominciato a vedere questa situazione, descreveram a realidade e nós cuidamos. hanno descritto questa realtà che stavamo O desenvolvimento intrauterino continuou. Lo sviluppo intrauterino è continuato. A criança nasceu normal e normal se apresentou por 10 dias. Il bambino è nato normale e si è presentato normale per 10 giorni. Ela me liga de novo e diz: olha, doutor Sérgio, ele está tendo movimentos que nenhum neurologista pediátrico. Lei chiama di nuovo dopo 10 giorni dalla nascita e mi dice: guarda che il bambino sta muovendo le braccia in un modo che nessun pediatra mi sa spiegare che cosa
da cosa sia dovuto. Tem som? Vocês ouvem o choro dele? Esses movimentos não existem em criança nenhuma. Questo movimento non è un movimento, Desespero. è un movimento di disperazione e non è normale in un bambino piccolo. O pai filmava e a mãe fazia carinho na criança. Il papà lo filmava e la mamma cercava di tranquillizzarlo. Põe esse vídeo também, por favor. È un anteriore. No, prima ancora. È un video. Sì, è questo. Era questo movimento che notavano. No, anteriore. Ok. Questo. Conseguem ver? Sì, questo. De tal maneira que os colegas da área da neurologia infantil I colleghi, nunca tinham visto isso. I colleghi della neurologia infantile non avevano mai visto questo tipo di movimenti. Abrimos de novo o caso Outra Guerra. Torniamo ad aprire il caso e Mais entriamo antigo. in un'altra guerra. Só para vocês terem uma ideia, ele melhora. Vocês estão vendo a mesma imagem que eu vejo? Sì. Ele depois do banho, E, lui, depois do segundo atendimento. e dopo la nostra seconda riunione mediunica, lui ha cominciato a Ele migliorare. melhorou E completamente. lui è arrivato a migliorare Aqui completamente. ele vestido depois do banho. Qui è quando fa il bagno, qui è quando è vestito dopo il bagno. Aqui um exame de imagem comparativo mostrando que aquelas dilatações dos ventrículos já não existiam mais. E poi abbiamo fatto anche delle ricerche radiologiche e quella dilatazione del ventricolo non esisteva più. É ele. E questo è lui. Quase fui a Sydney para buscá-lo e levá-lo para ficar comigo. Quasi avevo voglia di andare a Sydney per prenderlo e stare con me. E como ele é de Sydney, Austrália, E siccome lui è di Sydney in Australia, ele me convidou para surfar. lui mi ha chiamato per andare a fare surf con lui. E eu fui. E io sono andato. E aí eu levei a minha prancha e passamos 10 dias surfando. E lì ho preso la mia prancha e abbiamo surfato per 10 giorni. Ele hoje é um garotinho inteiramente normal. E lui oggi è un ragazzino completamente Preocupou normale, toda a neurologia da Austrália, de Sydney sobretudo. che aveva preoccupato tutto il reparto neurologia infantile. Esse é um outro caso de adulto. Uma trabalhadora da nossa casa espírita no Rio de Janeiro, Questo è un altro caso, un adulto, un lavoratore della nostra casa spiritista. ela nutricionista, Lei è una nutrizionista e ela diz: Sérgio, tem um caso tão grave no hospital universitário. e lei mi ha detto, Sergio, guarda che ho scoperto che c'è un caso talmente tanto grave nell'ospedale universitario. Vamos visitá-lo e você dá um passe nele? Andiamo a visitarlo che così tu puoi dare un passo a lui. Quando nós chegamos, ele estava nesse estado. Quando siamo arrivati lui era in questo stato. O Jonas, completamente normal até que desenvolve Zika. Jonas era completamente normale fino a quando ha contratto il Zika. Zika è la malattia, É uma malaltia por um vírus, è un virus trasmesso da una mosca que para alguns casos tem uma evolução dramática. e per alcuni casi ha un'evoluzione drammatica. Conversamos com a esposa Ho parlato con sua e moglie levamos o caso para atendimento. e abbiamo portato il caso in attendimento Guerra. mediano. Anche lì ci siamo trovati in una condizione di Cuidamos guerra. de tudo com o qual ele tinha se envolvido numa guerra no passado. Siamo andati a occuparci di tutto quello che lui si era occupato durante la guerra nel passato. E ele foi melhorando progressivamente. E lui ha migliorato progressivamente. Foi uma melhora tão grande
È stato un miglioramento talmente e importante. acabou repentino, sendo entrevistado no Sì. maior jornal do Rio de Janeiro. che è stato anche intervistato nel giornale di Rio de Janeiro. Esse é um outro caso. Posso falar ainda isso? Vuoi dire qualcosa? Vorrei solo fare una piccola pausa. Dopo tutti questi casi che lui ha presentato, non possiamo dimenticare che tutte le malattie hanno soluzione e devono essere viste con questo lato. Sappiamo che l'epilessia, l'Alzheimer, la ossessione, la depressione, tutte queste malattie sono malattie che accadono tante volte per conto di questa influenza. Tutti questi casi che ha trattato, ma vediamo che noi tante volte perché siamo malati, perché ci ammaliamo e dimentichiamo semplicemente di accendere la nostra propria luce, perché dove ha la luce non ha l'oscurità. E quindi in questi casi, essendo un spirito venendo di tante altre vite, dobbiamo sapere che noi portiamo con noi in questo momento della Terra, in questo momento importante che l'umanità sta vivendo, che vediamo tante malattie, tanto cancro, tanta depressione, tanta ansia, tanto suicidio, è giustamente dell'anima durante tutta una vita abbiamo trascurato la nostra anima dimenticando che siamo un spirito e non solo un corpo, alimentando il corpo, vestendo il corpo e dimenticando che l'anima ha bisogno. In questo caso noi siamo venuti di tante altre esistenze, di tante altre vite che non sappiamo cosa abbiamo fatto, portiamo in questi spiriti che oggi sono con noi, che ci fanno tante volte malare, perché ci sono bambini, come abbiamo visto caso, che muoiono quando nascono, hanno l'efisema polmonare, hanno un problema grave che dice ma come mai questo bambino ha un problema al fegato? Come mai questo bambino ha bisogno di un trasplante di fegato? Come mai questo bambino c'è il problema di efisema polmonare? Questo sono portato dallo spirito di una vita anteriore. E come ha detto lui, per esempio, Piera è quando sono venuta qua, che mi ha fatto tanto sentire, ero a Milano, ero a Torino, tornavo a Piera, sentivo soffocare, sentivo che qualcosa mi soffocava. A un certo punto ho detto alla spiritualità, io qui non ci riesco a stare. Mi hanno detto, no, tu devi restare, abbiamo bisogno che resti, perché la città ha bisogno di comprendere il mondo spirituale, hanno bisogno di comprendere la vita dello spirito e dobbiamo avere qualcuno che parli dello spirito. Io ho chiesto, ma perché mi sento tanto male? Perché Biella è un immenso cimitero dove i morti sono vivi e i vivi sono morti. Io ho chiesto, ma non ho capito. Quindi mi avete mandato nell'immenso cimitero, una città così bella. Ok, perché? Perché i morti continuano vivi, perché non vogliono lasciare la famiglia, la casa, l'egoismo, le persone che hanno odiato, le persone che hanno amato. Perché? Perché non capiscono e non comprendono che esiste una vita dopo la vita. E i vivi, quando morre qualcuno della famiglia, smette di vivere. Semplicemente ha 5 figli, morre uno, smette di vivere. E quindi passa a essere morto in vita. Non può più fare festa, non può più commemorare, non può più essere felice, non può più cercare la felicità, perché pensa di stare facendo un torto a quelli che è morto. E quelli che è morto non se ne va per conto del sentimento di quelli che ha lasciato là. Quindi questo è un problema che noi dobbiamo cercare di capire, che oggi lo spirito non è per fare paura. E tutto ciò che accade a noi con questa presenza, l'ossessione, ci sono spiriti nella mia casa c'è energia, io tomo.
questo tutto è attratto da noi, perché noi viviamo un'ossessione da incarnato a incarnato, da incarnato a desencarnato, da desencarnato a desencarnato e da desencarnato a incarnato. Ossia, questo non è spiritismo, questo non è solo dottrina spiritista, perché a dottrina spiritista parla da vita dello spirito, ci fa comprendere come vivere come spirito. E quindi è una cosa molto seria che noi siamo energia. Questo per dire che il mio contatto telepatico con tutti è molto immediato oggi. E dobbiamo stare attenti con ciò che pensiamo, con ciò che desideriamo. Perché una domanda è stata fatta a Kardec. Kardec ha fatto una domanda agli spiriti: come posso capire se o spirito che está perto de mim, eu intuindo, é um espírito por bem ou é um espírito por mal, per il male? Disse: basta vedere quello che stai pensando. Se quello che stai pensando è una cosa buona, hai un spirito buono vicino a te. Se quello che stai pensando è mal, hai un spirito che non è buono. Quindi, a partir di questa, lui sta facendo questo esempio, ma ci sono tantissimi altri casi della nostra vita che dobbiamo chiedersi: come posso cambiare questo? Come posso capire queste cose? E principalmente sappiamo che ci sono malattie che in Brasile, per esempio, nell'ospedale psichiatrico a Vitória, Spirito Santo, hanno fatto una ricerca e hanno capito che 30% di quelli che erano malati psichiatrici recuperati non erano malati psichiatrici, avevano una influenza spirituale. Dopo che sono stati trattati, sono stati mandati a casa. 30%. Quindi è una cosa forte che dobbiamo proprio uscire di qua, domandandosi come posso fare per cambiare tutto ciò. Scusate, ma volevo solo fare questi per capire che è in tutto questa situazione nostra. Molto bene. Avete l'interesse di fare delle domande? Avete la curiosità di fare qualche domanda? Se qualche facoltà di medicina avevano cercato anche come la medicina spirituale, ovvero che fa. Io non lo so dire esattamente se c'è o no, ma ci sono due dottori che ho cercato su internet, inclusive che dovevano essere presenti stasera, ma non sono riusciti a venire, che lavorano, che cercano di lavorare anche con la medicina spirituale. E questo sarebbe una cosa meravigliosa. Non come sensazionalismo o qualsiasi persona, che devo lasciare molto chiaro che in Italia è una cosa incredibile, non sto criticando, ma tante persone studiano medianità e si mettono a fare degli interventi, delle cirurgie, dei trattamenti, senza immaginare che studiare medianità è una cosa grave, è una cosa che deve essere molto seria, deve avere una base perfetta per questo. E quindi non lasciamo di prendere il vento di questa possibilità e magari vedersi in situazioni di difficoltà. Quello che dobbiamo capire è che le malattie hanno cura, sì, possono guarire, tante volte sì, tante volte no. Tanto che Gesù ha guarito 10 leprosi, solo uno è rimasto pulito. Gli altri, la malattia è tornata. Perché? Perché lui diceva: va e non pensi più. Quindi una cosa che dobbiamo immaginare, che una malattia quando viene ha un motivo perché e è per insegnarci qualcosa, per pulire il nostro proprio spirito.
E dobbiamo proprio essere medici. Un giorno saremo tutti noi medici di noi stessi, quando comprendiamo il valore e il potenziale che ha il nostro spirito. Non avremo bisogno degli altri per guarire, perché saremo coscienti di noi stessi e da autoguarigione. Ci sono tanti libri che abbiamo portato. Se avete interesse di approfondire questo argomento, siamo a disposizione. E anche per le domande, se volete, grazie per le domande. Cercherò di ancora contattare altri medici per vedere se riusciamo a fare questa, portare anche lui nella facoltà di medicina, portare anche lui all'ospedale a fare delle visite. Io dico che ho iniziato a frequentare un ospedale psichiatrico per aiutare i giovani e dentro della possibilità, essendo lì a fare dei lavoretti con loro, riuscivo a fare un trattamento senza fare nulla di diverso, solo toccando loro o stando vicino a loro. A un bello giorno mi hanno detto che non avevo più permesso di andare lì, giustamente perché stavano cambiando questi ragazzi e quindi è un po' una difficoltà ancora di fare capire questa necessità. Ma lui è da noi e riusciremo magari a cambiare questo. Abbiamo delle domande. Come è possibile avere un appuntamento con il dottore? Per l'appuntamento con il dottore, quando lei prima di uscire può chiedere lì nella reception di prendere nota del nome, del caso, quelli che vogliono e hanno interesse, possano fermare la privacy, fermare per noi qual tipo di situazione volete trattare, perché purtroppo lui va via. Domani abbiamo tutta la giornata farà tutta una giornata di visita per trattamento là all'associazione, ma non lo so se riusciremo a ricevere tutte le persone che sono interessate, ma continueremo il trattamento come abbiamo fatto altre volte online. Dentro della propria associazione noi ci contattiamo con lui, facciamo questo con il medico della casa, juntamente con lui per questo trattamento. Quindi può lasciare i nomi, quelli che sono interessati, e se volete andare anche a visitare l'associazione, per noi abbiamo passi, facciamo i trattamenti anche di lì insieme a lui. Domani mattina sono solo per i casi che già sono prenotati, alle 9:30. Qualche domanda di curiosità? Quando ho lavorato sui pazienti che abbiamo visto come esempio, ha lavorato per curare le sue patologie, sul presente o sul passato? Quando você trabalhou esses pacientes, você trabalhou para curar eles no presente ou no passado? No presente, mas para cuidar das questões atuais no presente, a equipe mediúnica vai ao passado. La nostra intenzione era quella di curare il presente, quindi la persona fisica attualmente. Però al fine di ottenere questo risultato è necessario risalire a quello che sono le cause. As doenças ou transtornos da vida atual, Le malattie e i trastorni della vita attuale, na immensa maioria das vezes, nella quasi totalità delle volte, nas vidas anteriores. ha origine in vite anteriori. E a mediunidade é o recurso, a ferramenta E la medianità è il mezzo, lo strumento para que hoje, no presente, nós possamos ir ao passado e cuidar de tudo. perché oggi, nel presente, noi riusciamo ad andare nel passato per occuparci di quali sono le É cause. o que nós chamamos de pendência kármica. Quelle che noi chiamiamo dipendenze karmiche, Coisas que ficaram sem terem sido encaminhadas
ou resolvidas. sono rimaste senza essere risolte prima della disincarnare della Com soggetto. muito sofrimento de espíritos. E cose che hanno molto sofferenza di altri spiriti. E repercutem no presente. E questi altri spiriti che hanno maturato tutta questa sofferenza vanno a ripercuotere l'attuale spirito nel presente, Nas células humanas e na mente humana. nelle cellule umane e nella mente umana. Doença é legado. La malattia è legata. Transtorno é consequência Il do trastorno, que nós fizemos de errado. il trastorno è una conseguenza di quello che abbiamo fatto di sbagliato. É preciso arrumar tudo. È necessario sistemare tutto. Tá bem? Entendeu? Qualche altra domanda? Quando si nasce un figlio, devi sperare che non sia l'incarnazione di delinquenze precedenti. Certo, Ok. Quando nasce filho, temos que rezar para que não seja um delinquente. Esse é o pecado. Che tenga debito caro. Quando um casal tem um filho, Quando una coppia ha un figlio, isto é programado. tutto questo è programmato. É um espírito que vem È uno spirito che arriva, e vem por aquele casal para constituir aquela família venga in quella coppia al fine di costituire la famiglia, por razões muito importantes. e questo avviene per ragioni molto importanti. Nenhuma alma de uma criança, de um filho, vem por acaso. Nessuna anima di un bambino, di un figlio, arriva per caso. Chama-se programação. Si chiama programmazione. Então, todos os pais devem fazer o melhor Quindi para todos os seus filhos. tutti i genitori devono fare del loro meglio per i figli. Cuidá-los com amor, Assisterli con amore, para que eles cresçam e se tornem pessoas felizes. perché crescano e possano risolversi le persone felici. Mas tendo em vista a realidade, Ma guardando alla realtà, nós precisamos espiritualizar a vida em família, noi abbiamo bisogno di spiritualizzare la vita familiare, esclarecendo sobre o sentido da vida na infância e na juventude. schiarendo qual è il senso della vita nell'infanzia e nella gioventù. Estudar em família as questões espirituais. Studiare in famiglia le questioni spirituali. E um dos aspectos é a oração. E uno degli aspetti è la preghiera. Ensinar as crianças o valor daquilo que traz o aperfeiçoamento. Insegnare ai bambini il valore di quello che porta un perfezionamento. E se nós somos espíritas, E se noi siamo spiritisti, ensinar os aspectos espirituais, insegnare gli aspetti spirituali, chamados postulados espíritas, chiamati postulati spiriti, reencarnação, la reincarnazione, imortalidade da alma, l'immortalità dell'alma, lei de causa e efeito, la legge di causa e de effetto, onde vem cada criança, da dove viene ogni a bambino, ideia de crianças ou adultos serem espíritos filhos de Deus. l'idea che tutti, sia i bambini che gli adulti, sono tutti spiriti figli di Dio, Que nascem novamente che sono nati nuovamente para mais um estágio da sua evolução espiritual. per un ulteriore stadio della propria evoluzione spirituale. E no Espiritismo nós temos vários livros. Nello spiritismo noi abbiamo molti libri. E um deles que se estuda em família Uno di questi che è molto interessante da studiare in famiglia é o Evangelho segundo o Espiritismo. è il libro che si chiama Il Vangelo secondo lo Spiritismo, Porque Jesus é o governador da Terra, perché Gesù è il governatore della terra, o modelo e o guia. il modello e la guida.
de tal maneira que os ensinamentos de Jesus ajudam a qualquer ser humano. E in questo modo gli insegnamenti di Gesù aiutano in tanti modi l'essere umano. Naquele caminho de substituição dos vícios pelas virtudes. In quel cammino di sostituzione dei vizi verso le virtù. É um processo È un processo que os pais podem ajudar como ninguém che i genitori possono insegnare come nessun altro aos que Deus traz para serem os seus filhos. a quelli che Dio gli ha portato per essere il loro figlio. Tá bem? In questo che ha detto Sergio, possiamo immaginare che nessuno nasce in una famiglia a caso. Noi sappiamo che qualche volta una famiglia da bene ha dei figli che sono complicati. Altre volte dicono come mai quei genitori che sono così perfetti hanno un figlio che non c'entra nulla con la famiglia. Lì per dire cosa avrebbe imparato questa anima se fosse messa in una famiglia come lui. Qui noi diciamo, no? È una cosa un po' così, ma che il figlio di prete vira bandido, il figlio di bandido vira prete. Perché? Giustamente perché vogliono fare diversamente o devono fare diversamente. Noi non possiamo immaginare che Dio, che ha creato questo universo perfetto, ha sbagliato con la mia vita, con quello che ha scelto per me o quello che io ho scelto, perché Dio non c'entra nulla con le nostre scelte. Abbiamo il nostro libero arbitrio e noi scegliamo come vogliamo fare delle cose nella vita, ma dobbiamo sempre ricordare che la perfezione dell'universo, la famiglia, è giustamente il mezzo che Dio ha trovato perché noi potessimo esercitare il perdono e l'amore. Perché la famiglia sono esattamente tante volte quelli che abbiamo più fatto male e che più male ci hanno fatto. Quindi sono fra i familiari che noi troviamo i nostri nemici del passato. E quando noi preghiamo, Padre nostro, che diciamo, rimetti a noi i nostri debiti. Ma cosa sono i miei debiti? Finanziari? No? Sono giustamente quelli a chi io ho fatto male in passato. E questi debiti io prego il Padre nostro e chiedo che mandi a me. Quindi sono esattamente i nostri disaffetti, quelli che non abbiamo ancora imparato ad amare. E quando io trovo una famiglia in questo modo, io cerco di capire perché un fratello ci fa un male, noi diciamo passo anni senza parlare, ma dico va bene, mio fratello, lascio perdere, prego. Quindi è giustamente nel nucleo familiare che noi troviamo quelli che ci fanno più male. Chi mi conosce già conosce questa storia, che come i casi che ha dimostrato lui di malattia, nel mio caso avevo lavorato nel centro spirita con disossessione di drogati. E dopo un certo tempo ho iniziato a sentirmi male, sentivo che c'era qualche spirito vicino a me nella mia vita quotidiana. Ho detto chiederò ferie perché non riesco più a lavorare, non sto facendo bene il mio lavoro. Un bello giorno ero nella cassa della banca, ho sentito una voce fortissima che mi ha detto io ti odio, io ti distruggerò. E lì sono svenuta. Io ho detto no, definitivamente devo prendere ferie perché non sto bene. Sono andata in ferie e sono tornata incinta. Questa sempre una cosa con l'altra. Sempre che dopo 3 anni ho capito che quel mio malessere, di quel spirito che era lì, è venuto come mio figlio. E quindi questo figlio che ho ricevuto quando aveva 3 anni, che io non sono riuscita a ammamentare, non sono riuscita a adattarlo, non sono riuscita a tenere in braccia, perché mi dava è stata una gravidanza di un nervoso, di un eccesso di rabbia che non era normale mio. Andavo sempre
facevo passi, mi miglioravo, non stavo bene e continuavo con quella ansia, con quella sensazione. Dopo che lui è nato, questa cosa di non riuscire a lattare, ho detto, ma cosa c'è? E pregavo, piangevo, dicevo, Signore Gesù, aiutami perché non lo so cosa sta accadendo. Passando tempo, quando lui aveva 3 anni, arriva a casa da lavoro e lo chiamo, figlio, sono arrivata. Arriva lui e mi dice, con ciuccio messo in bocca, poi mi dice, ma io non sono tuo figlio, perché mi stai chiamando di figlio? Io ti odio, io sono venuto per distruggerti. E io distruggerò la tua vita. Io ci farò infelici perché io sono qui per questo. Spirito nessuno programma venire con genitori per fare male a nessuno. Ma in questo caso lui aveva una coscienza che io non sapevo cosa c'era dietro a quel suo odio. In quel momento mi sono messa in ginocchio, l'ho preso afferrato per i braccini e ho detto ok, mi dispiace, mi perdoni, io non lo so cosa ci ho fatto. Tu sei cosciente di chi sono io, ma io non lo so chi sei tu. Lo so che quello che mi stai dicendo è vero, perché oggi mi stai sentendo in questo momento, lo trasmetti a me, ma so che non perdere questa opportunità di essere qui in questo momento, in questa opportunità di stare in questa vita, perché indipendentemente di te, io sarò felice. E la mia felicità dipende da te, dipende da me. Quindi, se tu vuoi essere felice, io, come tua madre, ci amerò e farò di tutto perché tu sia felice. Ma non dimenticare, non perdere questa incarnazione. In quel momento lui mi ha guardato, ma mi guardava e non era un bambino, sappiamo chi era, un spirito vecchio, qualcosa lo avevo fatto che io non sapevo. E lì, dopo lui se n'è andato, io non sono riuscita a camminare, mi sono seduta per terra perché tremavo e ho detto, Signore, adesso la provi a me, perché la prova viene quando studiamo e quanto più ci approfondiamo in determinati argomenti, le prove vengono. E lì è stata la mia prova. Dopo qualche momento lui ha iniziato a gridare, mamma, io non riuscivo neanche a rispondere, e lui è venuto, ma sei sorda? Ha detto no, ma io sono la tua mamma. Immediatamente è scambiato le sguardi e ha detto, ci sei dimenticata cosa hai combinato? Ho detto no, va bene. E quindi in quel senso, questo per dire, in quel senso lui è tornato a essere un bambino, mai più abbiamo parlato su questo. Questo per dire, crescendo, ho capito che non ho mai chiesto la spiritualità, neanche frequentando sempre, perché non tocca a noi stare lì, chiedere delle cose alla spiritualità, che tante volte non sono necessarie. E lì ho capito piano piano chi era lui. Mio suocero, anni fa, prima di morire, aveva detto che voleva, quasi lui morisse prima ancora, voleva tornare come nipote di Vece, mia sorella, e chiamando Marco Antonio e come figlio di suo figlio. Questo diceva di battuta, perché non è che credeva nell'incarnazione della vita passata, della vita presente, non c'era questo. E lì, senza motivo, arrivavo a casa sua, dopo che mia suocera lo ha lasciato, vivevano nella stessa casa perché erano già di una certa età, mia suocera ha tolto lui dalla sua azienda e non abbiamo mai saputo e capito perché. Anni dopo la sua figlia mi ha detto, ah tata, sa perché la mia mamma si è separata del papà? Ho detto no, perché ha ricevuto una lettera anonima raccontando che lui aveva una amante. E lì lei non ha detto nulla a nessuno, ha tolto lui dalla sua azienda e lui ha preso la sua cosa e ha detto che andava a vivere dall'altra. Andava arrivando dall'altra, senza lavoro. L'altra ha detto che? E quindi lì lui è tornato a casa e l'odio di lui verso di me, io non ho mai capito perché arrivavo lì, lui mi guardava con un odio, con una rabbia. Io dicevo, ma questo
non ho fatto nulla, lascia perdere, facevo finta di nulla. So che non ho capito che come sono stata io a vedere lui una volta in ristorante, lontano dalla città, in spiaggia alla sera, una festa che sono andata con suo figlio, mio marito, e lì io l'ho visto. E lui mi ha visto che io ho visto lui con un'altra, so che io non ho detto nulla a suo figlio, tanto che io sono andata lì, ho detto che stavo male, perché se suo figlio vissi gli causava un problema lì. Quindi ho portato via mio marito per non vedere. E lui è morto pensando tutta la vita che sono stata io a mandare la lettera anonima. Il suo odio ha portato nell'aldilà perché la realtà spirituale ci fa capire che io quando muoio non divento santo. Se io qui sono male, sono cattiva e odio qualcuno, io andrò nell'aldilà con lo stesso sentimento che io ho oggi. Non cambia perché sono nell'aldilà. E una domanda che mi ha fatto Mario è: ma scusa, quando lui è arrivato di là, non ha visto che non sei stata tu? No, perché? Perché il suo odio, la sua rabbia, lo ha portato a chiudersi e andare a un mondo inferiore. E in questo lui stava dove? Vicino a me, perché era un motivo della sua rabbia. Io ho passato a sentirmi male, a avere nausea, a avere questa sensazione di giratesta e queste voci che mi parlavano, perché era lui vicino a me, non sono mai riuscita a capire. Un modo che no centro espírita, senza dirmi nulla, mi hanno detto: isso, vai in vacanza, noi prendiamo cura di te. Ho combinato no mondo spirituale che lui reincarnasse, che io accettassi. Perché è l'unico modo di riuscire a fare lui capire che non sono stata io. E lui, come è stato un pessimo marito, e con la sua figlia non parlava, loro si dispicciavano, lui è semplicemente riuscito a farsi perdonare perché è il nipote più amato della nonna. È quelli che si prende cura di lei, che porta lei dal medico, che vai con lei al fisioterapista, che porta lei a prendere acqua di coco al mare. È quelli che fa tutto, non fa a lavorare senza passare prima da lei. La chiamano ogni giorno. Ossia, il perdono si fa in vita quando siamo reincarnati. Per questo Gesù ci ha insegnato: pregate per coloro che ci vogliono male. Perché ci ha lasciato questo consiglio? Pregate per coloro che ci vogliono male. Pregate per i vostri nemici, perché non sono nostri nemici, sono amore mal compreso. E quindi in questo caso lui è riuscito a farsi perdonare da lei perché lo ama, lo adora, lo divinizza, e con la sua zia, che lui aveva problema, è sua madrina, è la sua madrina, che è innamorata da lui anche, che lui è ottimo come nipote e tutto. Ossia, è una reincarnazione che ha avuto successo, perché è riuscito a farsi perdonare da tutti di un'attitudine del passato. E con me non abbiamo più problema, non abbiamo mai avuto problema, perché ha capito, penso, che o che io faccio con lui non c'entra nulla, che la sua missione qui era con la nonna, con la zia e con papà, che lo tratta ancora come se fosse suo figlio. E da piccolo dicevo: suo papà deve rispettarmi. Ossia, la situazione familiare dobbiamo capire in tutti i sensi che il male non è un male, è un bene in nostra vita, perché è l'opportunità che io sto avendo di recuperare qualcosa che ho fatto. Se qualcuno mi odia, non è io che devo odiare per gli altri, perché io in qualche modo ho fatto una cosa che non lo so cos'è. Non avete fatto domanda, ho approfittato per parlare su questo, perché penso che sono cose importanti che dobbiamo iniziare
a fare girare le nostre cervello in modo diverso. Perché è un male che fanno tante volte che non sono riuscita a perdonarci, è un male che abbiamo fatto noi in passato. Siamo noi che dobbiamo chiedere scusa a quelli che ci pesta a piedi. Oh, adesso ci sono delle domande. Ok, una domanda? Ma chi, Paolina? Paolo, volete fare domande? Domande? Sì, no, volevo sapere se ci sono stati dei casi, ci sono dei casi in cui queste riunioni mediante queste non funzionano, quindi non riescono a guarire, risolvere il paziente non ne supera la malattia. Que não consegue o êxito de resolver. Se tem casos. Esiste caso che non la riunione mediunica non risolve. Existem casos Sì, ci que a sono casi. reunião mediúnica ajuda, mas não resolve. Ci sono casi in cui la riunione medianica aiuta, ma non arriva a O risolvere. primeiro comentário é que as reuniões mediúnicas não são iguais. Il primo commento è che non tutte le riunioni medianiche sono uguali. As equipes de trabalho não são iguais. Le equip di lavoro non sono tutte uguali. Existem equipes em instituições que são mais experientes e melhor Ci preparadas. sono delle equip, delle istituzioni che sono più sperimentate e meglio preparate. A importância da capacitação das reuniões de grupos mediúnicos. L'importanza della capacità e della preparazione delle riunioni mediuniche. Mas mesmo as mais capacitadas não têm condições de trazer o benefício que nós gostaríamos. Ma anche quelle più esperte non sempre raggiungono il risultato del beneficio che vorremmo. Porque existem circunstâncias muito complexas. Esistono circostanze molto complesse E os casos que eu me lembro, e dei casi che io ricordo os resultados são menos expressivos do que nós gostaríamos, nei quali i risultati sono stati meno evidenti di quello che noi vorremmo, são os casos de dependência química. sono i casi di dipendenza chimica. Há drogas que são drogas muito capazes de mudar muito a vida das pessoas. Le droghe che sono degli strumenti che sono in grado di mutare molto, di incidere molto nella vita delle persone. Mesmo com o tratamento por equipes muito bem capacitadas e experientes. Anche malgrado il trattamento sia fatto con delle equip con grande esperienza. Eu vou fazer um comentário para reflexão. Vi faccio un commento per una riflessione. O mundo espiritual da Terra, ele não é conhecido por ninguém. Il mondo spirituale della Terra non è conosciuto da nessuno. Nós temos o umbral inferior, Noi abbiamo nós temos as trevas, un umbrale, diciamo, un umbrale inferiore, uno strato inferiore, uno strato più e profondo nós temos as zonas abissais. e abbiamo una zona degli abissi, São espíritos de uma natureza que ninguém conhece. dove ci sono degli spiriti con una natura che noi non conosciamo. E muitos deles estão envolvidos com as questões mais sérias da humanidade. E molti di questi sono coinvolti nelle questioni più serie dell'umanità Entre elas, a dependência química, e tra di queste la dipendenza chimica, as guerras, le guerre,
5.800 anos de história escrita da humanidade, Nei 5.800 anni di storia scritta dell'umanità, nunca tivemos 100 anos de paz. non abbiamo mai avuto 100 anni completi di pace. Então, esse mundo espiritual inferior, E quindi questo mondo spirituale inferiore, que são a escória da humanidade, che sono le scorie dell'umanità, eles vieram exilados de Sírios para Capela, loro sono venuti esiliati da Sirio de per Cappella, Capela para a terra, e poi da Cappella alla terra, e da terra vão embora, e dalla terra se ne andranno. porque não souberam aproveitar as oportunidades que Deus lhes deu. Perché non hanno saputo approfittare delle opportunità che Dio gli ha dato incarnando sulla E terra. tudo isso envolve milhões de pessoas, Tutto questo coinvolge milioni, encarnadas e desencarnadas. sia incarnate Essa é uma che ciência disincarnate. sobre a realidade da Terra. Questa è una scienza sopra quello che sono La la realtà realtà della E é terra. preciso conhecer essa realidade Ed è importante conoscere questa realtà e nós aprendermos a lidar com ela. e apprendere a convivere con questa. Não é convivere, Non è con- o que fazermos diante È dela. sapersi comportare con questa realtà. Grazie. Então, há muita complexidade Quindi c'è molta complessità em uma série de questões da vida humana in una serie di casi della vita nesse mundo conhecido como mundo de expiações. in questo mondo che è conosciuto come mondo di prova e espiazioni. Agradecemos a todos vocês pela presença. Ringraziamo a tutti voi, ringrazio tantissimo a Sergio, ma io devo ancora baciarlo tantissimo, portare lui a casa perché va a casa con noi. E quindi vorrei ringraziare anche Cristiana che è qui, che è venuta, è una in piedi per favore, è una brasiliana, una grandissima medium. Grazie, grazie. Come lui aveva dei casi importanti da trattare queste volte qua in Italia con noi, che abbiamo chiamato a Ravenna, a Udine e a Biella, lei si è disponibilizzata a venire a aiutare il gruppo in questo lavoro medianico. Quindi con questi viaggi che hanno fatto, il prossimo anno lo terremo qua a Biella almeno 5 giorni. Sabato, domenica, lunedì, martedì, mercoledì. Mercoledì sera a casa dell'associazione noi faremo nuovamente un incontro con lui con domande e risposte, se avete curiosità, faremo anche un piccolo passe dopo, non un trattamento completo, ma un passe dopo. Se volete conoscere questa realtà, noi abbiamo anche il nostro canale con tanta programmazione, con tanti altri medici, perché è un nostro porto da parte di trattamento. E quindi ringraziamo tanto. Aspettiamo che potete stare ancora un attimo per sentire la nostra bellissima Greta che si è, come si dice, abbiamo ricevuto il regalo, questa voce meravigliosa per cantare, perché la sua voce, tutto ciò in questo momento, già è un trattamento spirituale. La spiritualità non riúne mai, non riunisce mai le persone senza fare un beneficio a ognuno. Capirete quando di qua uscirete la differenza nella vostra vita. Non voglio dire nulla per non creare aspettativa, ma voi sentirete la differenza perché è un ambiente che è stato preparato apposta, perché la spiritualità a voi, qualsiasi posto, in sogno, capirete questa necessità. E come è questo? Okay? Grazie a tutti voi. Dopo voglio ringraziare tutti i ragazzi
Prego. Voglio ringraziare tutta l'equipe Semi di Luci che hanno lavorato tantissimo, abbiamo fatto tante riunioni che funzionasse bene, grazie mille ragazzi. Io veramente ci devo per fare senza di voi. Grazie mille. Ma è fantastico nella traduzione. Sì, bravo. Grazie a tutti. Senti